Ero convinto che avrebbe... Andate. Lascia un po'. Eppure mi hai parlato abbastanza chiaro. Ora avrai la lezione che ti meriti. Ecco, prendi questo e questo. Ehi, cosa gli state facendo? Sei. Mi pare che compito. Non mi sembra giusto che diate fastidio per lo studente Sergio De Rossi. Non posso sopportarlo. Cosa? Perché non smetti anche tu? Con uno grande. Senti, se vuoi fare la lotta che io sono non farlo, Garrone, non farlo. Io odio fare la lotta. Scoppia dentro. In giro per i miei stretti, malato per stufo. Ma il fegato. Fermo, Non preoccupatevi. Allora, vuoi muovere, sì o no? Vuoi ancora provare? Garrone. Garrone l'ho davvero spaventato a morte, vero Antonio? Sì, è vero. Hai visto cosa faccio? Sono davvero terrorizzata. Sì, Garrone, sei stato veramente molto in gamba. Beh, per la verità io ho cercato solamente di non fargli del male. Io sono preoccupato, potrebbe anche cercare di vendicarsi. Ehi, ragazzi, ma dov'è finito Cross? Io non lo vedo qui intorno. Finalmente ti abbiamo preso. Ehi, Crossi, lo sai cosa mi hai fatto? Mi hai fatto prendere in giro da tutti i compagni. Franti, ma io non volevo. Silenzio, ti credi di essere? Sei solo un miserabile venditore di verdura. Ehi, ragazzi, adesso facciamogli sentire come fa sua madre. Bene. Verdura fresca. Signore, verdura fresca. Verdura. No, no, guarda che sua madre ha la voce ancora più gracchiante. Sono una povera verduraia. Oh, signora, sia gentile, compri la mia verdura. Sono una povera verduraia. Vi prego. Mia verdura. Grassi.
Chi ha gettato il calamaio? Chi ha gettato il calamaio? Voglio sapere subito chi è stato. Sono stato io. Io ho gettato il calamaio. No, non sei stato tu. Ragazzi, si alzi in piedi chi ha gettato quel calamaio. Crossi, sei stato tu. Io... Crossi, smettila di piangere adesso. E dimmi perché l'hai fatto. Tu sei un bambino tranquillo, non riesco a crederci. Loro si prendevano gioco di mia madre. Non ho saputo controllarmi. Mi dispiace. Va bene, calmati ora, torna al tuo posto. Chi è stato a fare arrabbiare Crossi? Chi è stato? Ci risiamo. Approfittando del fatto che siete in tre, avete dato di nuovo fastidio al vostro compagno, un innocente che non vi ha fatto niente di male. E come se non bastasse vi siete presi gioco di sua madre. Avete fatto la cosa più brutta e vergognosa. La verità purtroppo è che voi siete dei vigliacchi. Garrone, sono molto contento della tua condotta. Stare dalla parte dei deboli, dimostrare loro la propria amicizia, è la più bella cosa che possa fare un essere umano. Mamma! Eccomi. Com'è andata a scuola? Oh, benissimo, mamma. Sono molto contenta. Lascia fare a me. Ma Verdura fresca, verdura appena colta, verdura, signore, verdura. è un angelo il mio bambino. Verdura, comprate la nostra verdura, signori, verdura. Ecco, così, bravo. Bene, molto bene. Garrone non è solo grande di età e statura, ma è grande anche di animo. Sì, babbo, e devo dire che dopo l'incidente di oggi in classe mi piace ancora di più. Ho saputo che si prende molta cura soprattutto dei bambini più piccoli a scuola. Te l'avevo detto, per questo è molto simpatico anche a noi bambini di prima classe. Enrico, per imparare queste cose devi frequentare soprattutto i tuoi compagni migliori. Lo so, Silvia. Mi fa davvero piacere che tu abbia dei buoni amici nella tua classe. Credo che sarebbe davvero molto bello se un giorno tu li invitassi tutti qui a casa nostra. Sì, babbo, ma c'è quel Franti che è un prepotente e ci sono anche altri bambini che non mi piacciono per niente. Ascolta Enrico, credo che tu stia sbagliando. Anche se non si comportano da bravi ragazzi, qualcosa di buono in loro deve esserci. Quindi anche Franti deve avere in fondo al cuore qualche buona qualità. E sono sicuro che il maestro Perboni vuole aiutarli a scoprire proprio il loro lato migliore, sai? Sarà davvero come ha detto mio padre, che anche un cattivo ragazzo ha sempre in sé qualcosa di buono. D'ora in avanti voglio farmi molti amici e in ognuno di loro cercherò il lato migliore.